Sublime l'innamoramento di chi ha in un tempo oramai passato ma non cancellato. Il suo viso brillava la luce dei lampioni, di piazza pedrocchi come le tenere lucide foglie nel giardino dei semci. Brillavano alla luce del mattino nei giorni di primavera. La profondità della sua semplicità cancellava lentamente il mio impaccio, un nuovo stimolante benessere, aggrovigliava i miei neuroni e scaricava endorfine. Il mio sguardo levagava intorno qual nebbia padana, la mia bocca secca si faceva muta di un silenzio musicale. Il mio pensiero cercava stimoli in poetiche parole per accedere al suo cuore. Tutto ed ogni cosa di lei nel mio animo diveniva magica sublimità e fremevo in attesa di un suo sì, prezioso più di una grossa pepita. Poi finalmente, non ricordo come e quando, il suo sorriso, la sua mano che sfiorava la mia, così nella mente incominciavo a costruire uno spazio in cui adagiare un neonato amore. Che lei fece tenero ma la vita ostile non lo rese duraturo, quanto il sempre delle nostre promesse. Grazie.